Fuoco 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 Scanciato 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 Casco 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 Generalmente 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 Guarbaroba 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 Isola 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 Centro Commerciale Lungo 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 Il giro Il giro Caccia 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 Fuoco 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 Scienziato Scienziato Casco Casco Generalmente Generalmente Guarbaroba Guarbaroba Isola Isola Centro commerciale Centro commerciale Lungo Lungo Il giro Il giro Caccia Caccia Bello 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 Ambiente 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 Temperatura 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 Direttore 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 Grazie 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 Ancora Ancora Banca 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 giù natura natura bello ambiente ambiente temperatura temperatura direttore direttore grazie grazie simpatico simpatico ancora banca banca giù giù natura natura esempio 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 tigre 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 sapone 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 caldo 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 favola indiano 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 notte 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 maestro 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 Danno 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 Blu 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 Esempio Esempio Tigre Tigre Sapone Sapone Caldo Caldo Favola Favola Indiano Indiano Notte Notte Maestro Maestro Danno Danno Blu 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 Onesto. Comunicare. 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 Salute. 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 Combattimento. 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 manifesto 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 partire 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 nuvoloso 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 ciotola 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 cameriere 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 pianista pianista onesto onesto comunicare ciotola comunicare salute salute combattimento combattimento manifesto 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 Ciotola Cameriere Cameriere Intelligente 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 Presidente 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 Pilota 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 Friggere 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 Fortuna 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 Lontano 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 Lato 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 Forte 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 Lontano Fresaco Fortuna Lontano Fortuna Lontano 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 Friggere Fortuna Lontano Lato Perdere Forte Fresco Obiettivo Obiettivo Viaggio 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 Asia Asia Ufficio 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 Vedere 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 Servizio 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 Essere d'accordo. Giallo. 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 Aquilone. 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 Obiettivo. Obiettivo. Viaggio. Viaggio. Asia. Asia. Spazio. Spazio. Ufficio. Ufficio. Vedere. Vedere. Servizio. Servizio. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Giallo. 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 Aquilone. Aquilone. Sicuro. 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 ciclo. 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 Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. A partire dal. A partire dal. A partire dal. A partire dal. Animale. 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 Ragionare. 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 Maschio. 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 Scusa. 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 Nevoso. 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 Quartiere. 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 Sicuro. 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 Un altro. Un altro. A partire dal. A partire dal. Animale. Animale. Ragionare. Ragionare. Maschio. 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 Scusa. Scusa. Nevoso. Nevoso. Quartiere. quartiere e e e e e benvenuto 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 attraverso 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 nel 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 io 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 drago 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 qui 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 coraggioso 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 Inviare. Serrovia. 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 E. E. Benvenuto. Benvenuto. Attraverso. Attraverso. Nel. Nel. Io. Io. Drago. Drago. Qui. Qui. Coraggioso. Coraggioso. Inviare. Inviare. Ferrovia. Ferrovia. Difficile. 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 Simbolo. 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 Fa. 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 Impostato. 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 Luci del sole. Luci del sole. Luci del sole. Luci del sole. Volontario. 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 Importa. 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 Insieme. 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 Presto. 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 Cercare. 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 Difficile. Difficile. Simbolo. Simbolo. Fa. Fa. Impostato. Impostato. Luci del sole. Luci del sole. Volontario. Volontario. Importa. Impostato. Perso. Insieme. Insieme. Presto. Presto. Cercare Cercare Giocare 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 Intelligente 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 Sinistra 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 Medicina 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 Scegliere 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 VENDERE ATTIVITA' COMMARCIALE ALIMENTAZIONE ALIMENTAZIONE PIANGERE PARETE GIOCARE INTELLIGENTE INTELLIGENTE SINISTRA SINISTRA MEDICINA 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 ATTIVITA' COMMARCIALE ALIMENTAZIONE ALIMENTAZIONE PIANGERE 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 PARETE PIANGERE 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 INGENIERE INGENIERE RICORDA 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 MADRE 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 coda bene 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 freddo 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 stasera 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 portafortuna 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 costruzione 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 Ingegnere? Ingegnere? Ricorda. Ricorda. Madre. Madre. Coda. Coda. Bene. Bene. Freddo? Freddo? Stasera. Stasera. Portafortuna. Portafortuna. Costruzione. Costruzione. Tavola. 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 Pochi. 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 Plastica. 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 Accadere. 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 Orecchio. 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 Preferito. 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 Dolorante. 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 Fumo. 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 Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Maglietta. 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 Tavola. Tavola. Pochi. Pochi. Plastica. Plastica. Accadere. Accadere. Orecchio. Orecchio. Preferito. Preferito. Dolorante. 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 Fumo. Fumo. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Maglietta. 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 Veicolo. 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 Traffico. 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 Nulla. nulla regina insetto giro giro cuore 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 senza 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 attore veicolo veicolo insetto insetto grafico attore attore nome credere ordine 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta taglio taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli per cento per cento per cento per cento differenza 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 nube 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 per cento per cento per cento per cento dimostimiamo su delle ore rizzo mai rizzo caso отвom passino rizzo chiaro sciare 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 pozare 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 rilassare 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 dio personaggio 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 spingere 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 nebbioso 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 proprio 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 s s s s s s s s OPINIONE CHIARO SCIARE POSARE RILASSARE DIO PERSONAGIO SPINGERE NEBBIOSO PROPRIO OPINIONE OPINIONE METÀ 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 ITINERARIO STRANO STRANO RAPPORTO STRANO RAPPORTO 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 Giro turistico altro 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 bisogno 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 metà metà itinerario itinerario strano rapporto rapporto buco attività attività rettangolo rettangolo giro turistico giro turistico altro altro bisogno bisogno già riga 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 galleggiante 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Rosa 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 Bere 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 Diligente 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 Bottegaio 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 Buio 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 Sottrarre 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 Già Già Riga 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 Rosa Riga Liga Riga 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 Sottrarre Riga buio sottrarre piovoso piovoso debole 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 sembrare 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 nuovo orgoglioso raccogliere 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 come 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 lieto lieto perdere perdere futuro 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 piovoso piovoso debole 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 sembrare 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 nuovo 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 orgoglioso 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 raccogliere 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 perdere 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 cambiata informazione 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 sussurro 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 selvaggio selvaggio elettrico elettrico vestito vestito astuccio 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 uovo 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 classico classico sussurro selvaggio selvaggio elettrico elettrico uovo vestito vestito astuccio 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 uovo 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 Ventoso Ventoso Storico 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 Taglia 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 Sentire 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 Perché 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 Famoso Eccellente Eccellente Importante Importante Ragazzo Ragazzo Ricco Ricco Ventoso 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 Storico Storico Taglia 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 ridere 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 essere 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 gamba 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 febbre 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 internet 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 grande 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 mettere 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 collegare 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 venire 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 negozio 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 ridere ridere essere essere gamba gamba febbre febbre internet internet grande grande mettere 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 collegare collegare venire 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 negozio negozio prestare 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 raggiungere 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 ritorno posto posto povero povero modificare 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 incontro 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 rispetto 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 tredici gola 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 prestare prestare raggiungere raggiungere ritorno ritorno posto posto povero povero modificare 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 incontro incontro rispetto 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 tredici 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 gola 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 luna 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 con luna Signore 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 Inventare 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 Pianeta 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 Pericoloso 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 Davanti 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 Fratello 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 Mercato Mercato Luna Luna Nessuno Nessuno Avanti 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 Signore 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 Inventare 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 Pianeta Ftenere Pianeta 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 官� Pianeta Pericoloso interpretare Pericoloso Davidson Davanti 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 Fratello Mercato Mercato Mentre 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Asciutto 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 Mostrare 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Ghiglio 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 Classe Classe Principale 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 Biblioteca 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 Secchio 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 Mentre Mentre Sito web Sito web Asciutto Asciutto Mostrare Mostrare Uomo d'affari Ghiglio Classe Principale Principale Biblioteca Biblioteca Secchio Secchio Capitale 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 Assente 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 Tomba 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 Cane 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 obbedire tempo meteorologico fortunato speciale speciale a buon mercato a buon mercato capitale assente assente tomba cane cane cavallo obbedire obbedire tempo meteorologico tempo meteorologico fortunato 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 speciale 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 a buon mercato a buon mercato studia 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 soldato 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 cura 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 amico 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 immaginare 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 mercato marcatore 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 Museo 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 Elettronico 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 Dramma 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 Rifiuto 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 Studia Studia Soldato Soldato Cura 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 Amico Amico Immaginare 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 Elettronico Elettronico Dramma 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 Nascondere Nascondere Ciao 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 Passato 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 giocattolo passeporto divertente divertente mattina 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 fuga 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 mite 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 nascondere tupazzo di neve tupazzo di neve ciao ciao passato passato giocattolo giocattolo passaporto passaporto maria divertente film divertente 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 mattina fuga fuga mite mite ape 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 hanche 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 fatto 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 telescopio telescopio bruciare strada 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 vacanza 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 dentista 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 solitario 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 ape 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 solitario ueller se incondition il bruciare strada vacanza dentista solitario a hamburger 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 gettare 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 straniero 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 conservare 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 roccia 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 signific significare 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 Esame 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 Scoprire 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 Moglie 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 Rallegrare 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 Hamburger Hamburger Gettare Gettare Straniero Straniero Conservare Conservare Roccia Roccia Significare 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 Esame Esame Scoprire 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 Moglie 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 Rallegrare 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 Nato Violento. Programma. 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 Costruire. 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 Punto. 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 Inquinare. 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 Elemosinare. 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 Stupefacente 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 Soleggiato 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 Morbido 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 Nato Nato Violento Violento Programma Programma Costruire Costruire Punto Punto Inquinare Inquinare Elemosinare Elemosinare Stupefacente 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 Soleggiato Soleggiato Morbido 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 impiegato domanda domanda corridore corridore terra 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 riciclare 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 costoso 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 consigliare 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 far cadere far cadere far cadere come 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 la neve la neve la neve impiegato impiegato domanda domanda l'arri che luci par l'arri port luci Costoso Consigliare Consigliare Far cadere Far cadere Come Come Evento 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 Dimenticare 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 Autista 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 Mossa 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 Nebbia Cielo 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 Mossa Mossa Mia Cielo Mossa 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 Permettere Permettere Salvare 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 Programmatore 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 Evento Evento Dimenticare Dimenticare Autista Autista Mossa Mossa Nebbia Nebbia Cielo Cielo Messaggio Messaggio Permettere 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 Salvare Salvare Programmatore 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 mal di denti dritto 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 pieno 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 mais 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 saltare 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 bianca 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 poesia poesia sopravvivenza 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 capo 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 mezzo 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 mal di denti mal di denti mal di denti dritto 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 pieno pieno ma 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 Saltare Bianca Poesia Poesia Sopravvivenza Capo Mezzo Mezzo Sanutare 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 Salutare Pagare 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 Sopra Sopra Cerchio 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 Invitare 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 Durante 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 Avere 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 Biglietto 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 Per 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 Assonnato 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 Salutare Salutare Pagare Pagare Sopra Sopra Cerchio Cerchio Invitare Invitare Durante Durante Avere Avere Biglietto Biglietto Per Per Assonnato Assonnato Solido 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 Posta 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 Scivolare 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 Forbici Salvare Forbici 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 tenere artista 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 appena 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 cucinare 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 pianta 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 solido solido posta posta scivolare scivolare su su forbici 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 tenere tenere artista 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 appena appena cucinare cucinare pianta pianta angelo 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 tacchino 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 noi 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 fretta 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 città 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 tutti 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 vero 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 catturare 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 lento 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 angelo lento pesto lento ango ants tre lento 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 nosso lento lento città tutti vero? vero? catturare tu lento lento lezione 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 promemoria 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 calendario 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 chiesa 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 gener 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 totale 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 cli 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 il latino cotto semplice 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 ascolta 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 Lezione Lezione Promemoria Promemoria Calendario Calendario Chiesa Chiesa Genere Genere Totale Impressionare Impressionare Click Click Semplice Semplice Ascolta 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 Popolare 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 Squillare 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 Marrone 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 Angolo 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 Albero Alber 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 Colin Aldi Al di fuori Aldi fuori Aldi fuori Aldi fuori Aldi fuori segreto luce scienza scienza miele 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 popolare squillare squillare marrone marrone angolo angolo albero albero al di fuori al di fuori segreto segreto luce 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 scienza scienza miele miele fallire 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 proietario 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 spese shuttle spese spese shuttle spese shuttle pasto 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 che cola che cola luminosa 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 introdurre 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 Avvocato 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 Mestissa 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 Passaggio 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 Fallire Fallire Proprietario Proprietario Space Shuttle Space Shuttle Pasto Che cola Che cola Che cola Luminosa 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 Introdurre Introdurre Avvocato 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 Passaggio Mestissa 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 Passaggio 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 Grazie a tutti.